Il primo testo di Puglia Parlevamo sempre di scappare Sì? Sì, di andare via da lì Avete provato anche? Noi no perché non abbiamo avuto l'occasione Siamo sempre chiusi dentro c'è Stava uno che guarda Che fa la guardia Ma comunque hanno ragione In cui non ci facevano uscire Io per esempio se esco Mi scappo via Non torno più qua Non sono venuto qua per starmi comodo Voglio correre Voglio Voglio avere tutto Non sono venuto qua per starmi comodo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti